Partiti In vantaggio Licia Davanti a Dark Ray, Shirley Kitten, Sciolina, Val Vibrata Lucky Serena, Shisker Boa, Grand Treasure Dopo 200 metri di corsa in vantaggio Licia Davanti a Sciolina Shirley Kitten, Dark Ray, Lady Kikka, Sciinker Boa, Lucky Serena, Val Vibrata e Grand Treasure All'inizio della curva passa Sciolina davanti a Licia Lady Kikka, Shirley Kitten, Sciinker Boa, Dark Ray, Val Vibrata, Lucky Serena e Grand Treasure Poco prima dell'ingresso in vantaggio Sciolina davanti a Licia, Shirley Kitten e Lady Kikka I cavalli entrano in vantaggio Con Sciolina in vantaggio lungo la corda davanti a Licia, Lady Kikka, Shirley Kitten Dark Ray, Grand Treasure, Lucky Serena, Val Vibrata e Sciinker Boa All'interno è Sciolina, all'esterno Dark Ray, Lucky Serena, Lucky Serena, Lady Kikka In leggero vantaggio Licia davanti a Lucky Serena Dark Ray, Val Vibrata, Sciinker Boa in leggero vantaggio Lucky Serena Con all'interno Licia, centropista Sciinker Boa Torna in vantaggio Licia, attaccata all'esterno da Lucky Serena Seguono Sciinker Boa e Shirley Kitten Torna in vantaggio Licia, attaccata all'esterno da Lucky Serena Torna in vantaggio Licia, attaccata all'esterno da Lucky Serena Torna in vantaggio Licia, attaccata all'esterno da Lucky Serena Torna in vantaggio Licia, attaccata all'esterno da Lucky Serena Torna in vantaggio Licia, attaccata all'esterno da Lucky Serena Torna in vantaggio Licia, attaccata all'esterno da Lucky Serena Torna in vantaggio Licia, attaccata all'esterno da Lucky Serena Torna in vantaggio Licia, attaccata all'esterno da Lucky Serena Torna in vantaggio Licia, attaccata all'esterno da Lucky Serena